Mister, buon pomeriggio, Gaetano Carnevale, Baby TV. Allora, mister, sesta partita consecutiva senza trovare la via del gol, ma qualche miglioramento si vede. Oggi si è portato un punto a casa. Le chiedo cosa manca a questa squadra per tornare alla vittoria, tornare innanzitutto prima al gol, e se è felice di questo punto o se la preoccupa ancora la classifica. No, allora, intanto abbiamo, con questo punto abbiamo fermato un po' l'emorragia, no? 5 sconfitte consecutive non sono mai capitate a me da allenatore, mai, nel senso che massimo ho perso 2 partite e poi, però è un periodo di grande difficoltà, ma non, oggi per esempio abbiamo fatto non una partita di gioco, perché la partita che abbiamo fatto con la Chivense, con Ciserano, abbiamo sempre impostato da dietro e siamo andati sempre qualitativamente. Oggi abbiamo aspettati e siamo ripartiti. Siamo ripartiti un paio di volte, però là davanti poi manca la zampata vincente, no? Perché arriviamo e poi dopo magari sbaglia uno, sbaglia l'altro. Ho visto le immagini, c'è un gol annullato, l'ha presa con la schiena e l'ha presa con le mani. Non ci va bene niente sotto questo aspetto, però la squadra secondo me, appena recuperiamo Capogna, recuperiamo Menezze, lo stesso Di Palma, sono giocatori che ti possono dare qualcosa. Giocare per 5 partite consecutive senza attaccanti davanti diventa difficile, perché poi alla fine l'attaccante, oggi Di Palma fino a quando ha retto i primi 10-15 minuti ha tenuto palla, ha fatto salire la squadra, e gli attaccanti a parte i gol devono anche pulire il gioco. È difficile, però siamo là, ci crediamo, lavoriamo fino alla fine, noi siamo convinti che attraverso i play-out possiamo arrivare. A proposito di play-out, mister, lei tocca questo tasto, io le faccio questa domanda, c'è la famosa forbice, in questo momento sono 10 i punti di... Ma noi in questo momento non dobbiamo guardare la forbice, noi dobbiamo cercare di ripartire con Capogna davanti e con Menezze. Mi piacerebbe giocare con 2 attaccanti davanti, non ho mai avuto la possibilità da quando sono arrivato. Ho sempre giocato Capogna, prima ho avuto dei problemi al tendine, adesso c'ho il legamento, Menezze ha avuto la caviglia e Di Palma è 1 mese e mezzo che c'è un problema sotto il ginocchio, oggi ha fatto per la prima volta la partita. Avere 2 punti davanti che finalizzano per noi è molto importante. In questo momento non ce l'abbiamo, stiamo soffrendo anche in fase difensiva perché molte volte, sai, tieni palla 60-70 minuti, poi capita che magari succede che qualcuno non è attento in quel momento nella marcatura e prendiamo gol. Però la squadra è viva, la squadra ha voglia, i ragazzi siamo tutti concentrati sul pezzo, è normale che quando non vinci c'è anche un po' l'asticella si abbassa un attimino, ma noi siamo belli tossi, abbiamo parlato col presidente e il direttore che questa squadra ha voglia di salvarsi, se ci salviamo attraverso i playoff va bene. Grazie mister. Playout, scusa. Grazie mister. In bocca al lupo.